Ehm, di fotto anche tua nonna Sì, sto dicendo tua madre e tua nonna Sotto la gonna Siamo una sola Ma cosa ne vuoi sapere tu, tu proprio no Non puoi capire Siedi e poi cominci a succhiare Ed io che fa, sto in silenzio e guardo Ma porca puttana Hai veramente dei bellissimi occhi Ti vorrei sposare ma non lo so Solo scopare Si scopare